E se fossi così triste e spaventata dal buio lì fuori? Tanto da avvelenarmi per anni e anni, finché il mio sangue diventasse veleno e il mio cuore si spezzasse in due e non potessi sentire più nessuna gioia, finché non potrò più sopportarlo e dovrò morire. E fossi su un tavolo d'argento, con la mascella serrata. Mamma! Ci sveglieresti da un sogno del genere? Non siamo come le altre famiglie. Siamo diversi. Per via di dove siamo cresciuti. Hill House. Vostra madre non era pazza. Neanche vostra sorella, né vostro fratello. È quella casa. Non dovete preoccuparvi, amori miei. Certo che vi sveglierei... ...da un sogno così brutto. Certo che... ... ... ... ... ... ... Grazie a tutti.